C'è anche oggi dopo la mazzata di ieri partiamo per fare l'agnello Vediamo se le gambe reggono, la giornata è spettacolare Dobbiamo fare la metà del dislivello di ieri quindi non dovrebbe farci paura la camminata di oggi Vero Andre? Tu non fai mai fatica E invece tra qualche giorno andremo là in cima Torre di Pisa Abbiamo già guadagnato 200 metri di dislivello In quanto Andre? Mezz'ora? Siamo stati velocissimi Adesso andiamo a vedere la baita della caserina È sempre chiusa questa baita La vogliamo Sì ci vogliono le chiavi su questa Bellissima Eccoci quasi a metà strada Ma si vede l'arrivo là addosso i branchi E dai La salita impegnativa è finita Adesso ci manca un po' di salita fino alla Malga Bassa E poi in discesa fino all'Armenta Giola Ciao Mucche Una mucchida Eccoci arrivati Armenta Giola Bellissimo non c'è nessuno Ci abbiamo messo due ore e un quarto Due ore e venti Due ore e mezza Spettacolare Brava ragazzi Ce l'abbiamo fatta Adesso andiamo alla posta asciutta Cari on Cari on Cari on Cari on I'm overutilized Cari on Cari on Cari on I'm hypnotized You came to pick me down You came to pick me up My head is spinning And somehow I remember Who my body on the floor My head against the wall My eyes are burning So long I feel Come and me la posta asciutta Papà Ecco che arriva la pappa Buon appetito Allora è pronto il mio caffè? Papà devi mescolare meglio Ecco la mia cameriera Devi mescolare meglio Perché non abbiamo mescolato molto bene Infatti il pavo è terribile Caffè è armenta Giola E' terribile Amma Guarda abbiamo fatto il caffè da soli Il papà dice che lo possiamo prendere anche noi Acqua fresca chi la vuole? Io Ciao Baito Ciao ciao Vai Abbiamo abbandonato anche la baita armenta Giola Per andare verso il Cornon E vedere la bellissima vista panoramica Un spettacolo Giornata spettacolare Sole Non c'è un filo di vento Aria fresca Gente praticamente assente Vediamo la croce Vediamo la croce E anche questa meta Monte Cornon Raggiunta Eccolo qua Lo spettacolo Eccolo qua lo spettacolo Eccolo qua lo spettacolo Questo un giorno sarà tuo Salutiamo anche la croce Si torna a casa Ciao croce Ok Andre Andre di solito qui Quando torniamo indietro si vedono sempre le marmotte Bisogna guardare sulla in alto Però bisogna stare in silenzio Tutti gli anni ci sono Eccolo la marmotta Guardala che corre là in cima E' là in cima Guardala che corre La vedi Andre? Proviamo ad avvicinarci ancora un po' Sicuro che scappa adesso La vedi là in cima? Guardala lì piccolina Guardala lì La piccola Guardala qui Guardala Ebbè E' andata vinta Eccola qui Ciao ciao Abbiamo raggiunto anche la passa Hai visto la marmotta Andre? Si Ti è piaciuta? Pappo in una piccola Tante grandi Tante grandi E una piccola Grazie a tutti Grazie a tutti